Flavio, che sciccheria. Guarda che roba proprio, eh? No, roba però roba. Roba, Roba. 3B. Roba, Roba. babà, Roba. babà. Sigla. Niente, allora, qua siamo arrivati a un livello proprio pazzesco, perché sì, devo dire che questa è una build, cioè, di un certo livello. Top, Ok. top. Allora, dove nasce un po' questo progetto? Che in realtà questo PC proviene dallo streaming della nostra Curolili, perché uno dei suoi follower, che poi è diventato ormai uno anche dei nostri, il nostro caro Stefano, insomma, Grande Stefano. e ha deciso di acquistare questo fantastico PC, in realtà con alcune modifiche, perché passando tempo poi dalla build che abbiamo fatto a lei, sono state fatte anche delle modifiche sostanziali. Sì, alla fine facciamo la Curolili Final Form V2, V2, no? infatti lo nomineremo così alla fine, no? E la cosa bella è che abbiamo visto questa Z490, Sì. perché ovviamente è la scheda madre ideale per installare la 10ª gen, Sì. quindi necessaria per installare la nuova generazione. Che appunto. altri pezzi ci sono? Poi abbiamo una fantastica 2080 Ti, quindi il sempre top di tutto, di MSI naturalmente. ovvio. Poi per quanto riguarda le memorie abbiamo l'8002 Pro di Sì. XPG, 1 tera perché di SSD secondario così, insomma, basta con sti meccanici, mamma mia, insomma, solamente no? SSD, 32 GB di RAM, Mamma fantastiche mia. D60, stupende. Esatto. 3002. 3002. Tra l'altro, con tutta sta memoria, io un pensierino per lo streaming ce lo farei, Questo no? Stefano, Che secondo dici? me ci sta nascondendo qualcosa. Già. Tutto ciò, Qua abbiamo invece alimentatore V850 Platinum di Cooler Master, quindi un alimentatore che supporterà eventuali futuri upgrade, anche se qua di upgrade, insomma, non ancora bisogna dire che cos'è lui. non esistono ancora, quindi però portiamoci avanti, tanto è un alimentatore, questo dura 10 anni, perciò c'ha una garanzia lunghissima e comunque sia un prodotto che vi permette di fare qualsiasi tipo di, appunto, aggiornamento futuro. Il tutto raffreddato, visto che sta a cominciare il caldo, quindi tra poco estate, quindi è tosta la situazione. Un bellissimo 360R, ovviamente addressable, nuovo dissipatore di Cooler Master, ha anche il controller integrato, anche se in realtà poi noi su questa scheda madre non sarà neanche necessario, perché ovviamente comunque avendo 2 connettori ARGB, 2 addirittura, 2 l'hanno messi rispetto alla vecchia. Vabbè, tu poi te la sei montata da solo, quindi la conosco bene ormai, sa quello che è. Possiamo tranquillamente collegare tutto quanto via scheda madre e tramite un unico software controllare tutti i LED, quelli della scheda video, quelli della scheda madre, dissipatore RAM, esatto. E poi infine quelli del case, che purtroppo è troppo grosso, non c'entrava. Lo vedete dopo sulle foto. Però diciamo che modello è? Ovviamente è il H500M, la versione nuova, quindi con le paratie in metallo, non in plastica, quindi una bella differenza. Tra l'altro doppio temperato anche in alto nella top cover frontale e se non sbaglio all'interno della confezione c'è il doppio pannello, cioè si può mettere anche quello meshed, mi pare. Dovrebbe che magari uno può scegliere se mettere quello in vetro o quello meshed per aiutare la reazione. Magari d'estate sarebbe meglio quello mesh, ma esatto, gli cambi il vestito, capito? Esatto. primavera inverno. Esatto, quello. E poi 2 ventole da 20 a RGB, esatto, anche quelle davanti. Però non abbiamo ancora parlato del top di gamma. Il cuore. Ragazzi, questo quadratino qui, non lo vedete così lontano, ma è qualcosa di assurdo. Ovviamente upgrade alla 10ª generazione è un 10900K. Ben 10 core e 20 thread, ragazzi, un mostro. Questo è stata l'innovazione della 10ª gen che ti porta a dire ok, cambio generazione. Solamente con lui, cioè hanno messo 2 core in più che fa tanto, sia il lato gaming che magari il lato streaming. Produzione, cose. Alla fine questa cosa possono anche definire una workstation alla fine. Cioè, tranquillamente proprio, ci permette di fare tutto. Quindi diciamo, vediamo bene i dettagli componenti. Vediamoci i componenti intanto, ragazzi, vediamo belle immagini. A dopo.
mia, belli. Che sciccheria. Belli, veramente belli. Tanta roba, Flavio. E sarà una bella fatica. Sì, credo di sì. Te la lascio tutta. Grazie, sono emozionato un po', dai. Te la lascio tutta e ti lascio pure il cablaggio, ovviamente. Là mi diverto. E là si diverte. Là ci divertiamo. Qua c'è da divertirsi perché ci sono 50.000 cavi. Veramente tanti cavi. Perché tra RGB, addressable, i cavi delle schede video, eventuali controller, se li esatto, tutto quanto, no. Cavi SATA, perché c'è pure l'SSD SATA e tutto il resto. Vabbè, allora ci vediamo l'assemblaggio tutti insieme, poi vediamo il prodotto finale come è venuto fuori e ragazzi, buon divertimento. Grazie.
Faticoso. Non oso immaginare. Faticoso, però è venuta una bella sciccheria. Già, immaginavo, perché comunque sia, ragazzi, con tutto sto ben di Dio qua, proprio, L'unica cosa però non l'hai montato con la maglietta Cooler Master. No, però sono rimasto... quella Boned, mi pare giusta. Tra l'altro la cosa carina, insomma, della scelta anche dell'archiviazione che abbiamo fatto, no? 512 di M2, in modo che così Stefano, se ha bisogno, si installa magari quel titolo che gioca di più sull'M2, sì. insieme al sistema operativo di software. Il secondario da 1 tera, dove può archiviare i giochi magari single player, cose varie, tanto i caricamenti sono velocissimi. Sì. Ovviamente questo cambio secondo me è stato necessario perché anche quando l'hard disk ormai è diventato vecchio. Certo. Negli ultimi giochi comunque installare sull'hard disk sempre classico, magari anziché da 1 tera, inizia a essere faticoso, perché devi caricare in tempo reale troppa roba, che anche se hai un buon PC l'SSD comunque ti cambia. Ti anche pensata, però comunque c'ha prestazioni completamente diverse. Ti cambia comunque anche proprio lo stile di gioco, tutta un'altra faccia. Poi un'altra considerazione che abbiamo fatto, il discorso, vabbè, potevate mettere anche il secondo M2, però c'è un discorso, il secondo M2 lo mettete in RAID per dargli proprio un senso, però anche lì col discorso del RAID si lascia un po' la scelta libera, in modo che il primo e l'M2, se uno ha bisogno di formattare o di aggiornare il sistema operativo, visto che ultimamente le build di Windows sono un po' ballerine particolari, allora in questo modo uno formatta l'M2 sull'SSD di 1 tera, ci sono tutti i giochi e sta tranquillo, fa veloce, quindi pure quella è un'altra scelta comoda. Lasciamo sempre comunque al cliente che cosa vuole fare, lui comunque ha scelto no, lasciami l'SSD perché appunto ne vedo più l'utilizzo ottimizzato e via, quindi quello è. E scheda video non ha bisogno di presentazioni, ovviamente Stefano ha preso da noi anche il monitor, ovvio. MSI, il Curved da 4K, è appena arrivato a casa, spoiler. Perché con questa scheda video credo che il 4K sia il minimo che ci devi giocare, anche volendo, qualsiasi single player te lo devi gustare. Tutto quello che uscirà l'anno prossimo, soprattutto un Cyberpunk, cose varie, lui già mi ha detto, insomma, una serie di giochi che vuole giocare, quindi tanta roba in anteprima. Vero, quindi giustamente PC più un bel monitor del genere si deve godere il gameplay, assolutamente, quindi nessun tipo di problema con questa scheda video. E io voglio ringraziare un po' tutti i partner che hanno partecipato, diciamo, all'assemblaggio, quindi MSI, Cooler Master, XPG, Intel e infine Nvidia, ovviamente. Un ringraziamento speciale al nostro Pluriri, per averci presentato Stefano, insomma, Stefano. E con lei, tanto ragazzi, la cosa importante che vi ricordo, se mettete un follow e soprattutto se fate una sub al suo canale Twitch, avrete diritto a uno sconto per l'acquisto di prodotti sul nostro sito, 5% addirittura sulle build e spedizione gratuita. Pensate, il nostro Stefano è proprio... Anche perché un PC del genere, ragazzi, spedirlo costa, E inoltre un'altra cosa importante, non diciamo mai, ma lo dobbiamo cominciare a dire a tutti, l'assemblaggio delle nostre build è completamente gratuito, ragazzi. Non si paga €1 per assemblarle, quindi vi togliamo anche questa rogna, la do a Flavio col cablaggio compreso, quindi cablaggio ad arte ad hoc, gratis. E un'altra sciccheria che vi voglio fare, ve la lancio adesso, proprio così, bomba, vi faccio un profilo Overclock by Boned free, proprio free, inserito, se fate però la sub a Curolilli, ragazzi, va bene? Dai, direi che è tutto. Se fanno la sub a noi? Gli regaliamo qualcos'altro, un Lucky Unlucky. Un Lucky Unlucky. Un Lucky Unlucky. Va bene. Dai, vabbè ragazzi, allora un saluto da Boned, GGX e niente, alla prossima. Bella. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.